novembre 1952 prima rappresentazione di amleto al teatro valle di roma sono diventato capo comico già da cinque anni ho avuto successi notevoli critica e pubblico mi indicano come l'attore di punta della nuova generazione ho trent'anni è la mia arma migliore per affrontare amleto quando faccio la mia prima entrata un po di soppiatto durante la scena del matrimonio sento in platea lo stesso rispettoso silenzio di quel giorno quando bambino camminavo da solo in via la regina margherita vedo gli occhi puntati su di me sono il protagonista del rituale si aspetta che io parli ho ancora dieci o dodici battute di ascolto durante le quali i miei pensieri si incrociano moltiplicandosi scorgo in quarta fila a sinistra la mole in perpetuo movimento di silvio d'amico il decano della critica romana il mio ex presidente di accademia d'arte drammatica poi spazio sulla sala c'è tutta roma stasera attori registi belle donne so che guardano le mie lunghe giovani gambe valorizzate dalla calza maglia so che quando toccherà a me dovrò essere umile e insinuante per acchiapparli al ventre e non mollarli più è una corrida ma io ne uscirò vivo avrò un inno da d'amico e tutte le belle donne che vorrò avere e in più una squisita solitudine aristocratica un mio segreto rapporto con le parole di amleto i suoi sogni le sue goffaggini se questa troppo troppo solida carne potesse fondersi sciogliendosi in ruciata mio padre morto da poco mi torna nel cuore in bocca nelle sacche lacrimali quel monologo fu perfetto al punto che non ebbe nemmeno un applauso a scena aperta il pubblico capì di essere di fronte a qualcosa di genuino e di intenso nacque in quel momento la mia involontaria capacità di intimidire il prossimo poi nelle altre scene per tutto lo spettacolo scattarono applausi infiniti trionfali